Uno li ha preso, grigio scuro, non è che era in grigio chiaro. Uno li ha preso, grigio scuro, non è che era in grigio. Uno li ha preso, grigio scuro. Uno li ha preso, grigio scuro, non è che era in grigio. Uno li ha preso, grigio scuro. Uno li ha preso, grigio scuro. Sì, vabbè! C'era un M2 con i soldi che spendevo ogni anno e ci pagava il volo. Prima era l'Aerla, l'ho visto io! Ma infatti tu hai già dato il fondo. Questa è la volta, io ci vediamo per fare il segno. Sì, vabbè! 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 Che cazzo dobbiamo fare qua a Valtà? Ecco, fortuna! Ma voi le facciamo fuori! Sì, ma che l'altro altro bisogna lavorare quello là. Quella integrale di noi! Grazie. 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 Sì, capitavo che, non mi ricordo di aver visto, è un tariffo neanche andato a questo guarda, è un po' già andato, è un po' già andato, è un po' più, è un po' più del 207, è un po' più, è un po' più, è un po' più, è un po' più, è un po' più già la mia, no, è un po' più, è un po' più, è un po' più, è un po' più che è meglio, ma vado a vedere bene, è un po' più, è un po' più, è un po' più Inizio, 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 Allora c'è la testicata... Non c'è un po' di... Ma io, però... Allora era un po' di... Bene... Vedi? Vedi... ... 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 ma Matteo mi è bello è una macchina quasi si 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 questo è un fatto non è uscito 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 14 euro non è uscito 69 60 60 31 31 Grazie. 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 Stai scaldando! Il ghiotto smunito giallo lo sta curando! Sta curando! Non vogliamo capire comunque! C'è sotto un frivote! Eh! Eh! L'hai visto! Non l'hai mai scopata la vita! Guarda! Guarda! Ma vai a cagare! No! Se dice che sono sfidato! No! No! Però se dice che sono sfidato! Scusa! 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 Sì, è vero, sembra veramente quello, ma non niente, proprio niente, la roba, non ci si può. Sì, è vero, è vero, è vero, è vero. Sì, è vero, è vero. Sì, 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 è vero. Sì. Sì. Sì, è vero. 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 io mi prendo. è vero. È vero. e poi il cadetero è sfumato perché prima stai basta oh mio dio non si sta per superare vai vieni si si non si sta per superare no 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 per una ferraretica per un tranquilo andate vai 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 fiume fratello minore no No! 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 No!